La giornata del cane Paco. Mi sveglio la mattina presto quando sento i rumori delle macchine in strada. Mi alzo dalla ciuccia in silenzio e aspetto la sveglia, che suona alle 7. Drin drin. La famiglia si alza. È ora di colazione anche per me. I ragazzi si preparano e vanno a scuola. La mamma invece mi porta a fare passeggiata prima di andare al lavoro. Resto sola a casa fino all'ora di pranzo, quando i ragazzi tornano e usciamo insieme a fare un corso nel parco. Il pomeriggio dormo mentre gli altri fanno i compiti. La sera conchiniamo e prima di andare a dormire il papà mi porta a fare un breve passeggiata davanti a casa. Infine andiamo tutti a letto, ma prima mi danno un ultimo... Bambini sono fiori, i bambini sono fiori da non mettere nel vaso. Crescono meglio stanno fuori, con la luce in pieno naso, con il sole sulla fronte e i capelli ventilati. I bambini sono fiori da far crescere nei prati. Primavera, la primavera mi piace davvero, perché mi vesto più leggero. Gioco fuori, mangio gelati, faccio le corse in mezzo ai prati. Vado e passeggio con mamma e papà, questa è la vera... Primavera, la primavera mi piace davvero, perché mi vesto più leggero. Gioco fuori, mangio gelati, faccio le corse in mezzo ai prati. Vado a passeggio con mamma e papà, questa è la vera felicità. La gatta me la chiela, il Silvio presto mare si tranquilla, finché non suona la sveglia. Alle 7:15 tutta la famiglia si alza e mentre a turno i ragazzi vanno in bagno, la mamma prepara il latte per me e la cioccolata per loro. Alle 8 escono tutti di casa e io resto sola. Gioco un po' con le palline, mi siedo davanti alla finestra e poi dormo fino all'ora di pranzo, quando torna il figlio più piccolo, Giulio. Giochiamo un po' insieme, poi mentre lo studia, io mi metto vicino alla porta ad aspettare sua sorella, Carlotta, che rientra da scuola alle 15:30. Anche lei fa i compiti e io allora vado a fare un giretto in giardino, insegno gli insetti, curro sul prato e prendo il sole. La sera dopo cena i ragazzi mi fanno un po' di coccole e mentre mi azzerzano mi addormento.